Ehi, guarda lassù. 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 Arrivo. Andiamo. Puoi farcela. Puoi farcela. Ehi, guarda lassù. Ehi, guarda lassù. Oh, dio. Oh, dio. Ehi, guarda lassù. Ehi, guarda lassù. Grazie a tutti Porca merda Quello mondo che stava crescendo nel mondo E poi si è staccato Odio Idera Non dirlo a me Non dirlo a me Secondo te quanti piani ci restano da scendere? Non lo so È un palazzo enorme Già Non dirlo a me Non dirlo a me Non dirlo a me Non dirlo a me Grazie a tutti.